caro non te confunda bene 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 viene difficile vedi vieni fitto, fitto fitto, fitto, fitto fitto, fitto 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 come trova? come trova? come trova al vinto? oh no! uge! vedo un pecco guarda, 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 guarda! come segura hai preparado para ava si, me parece muy vi que quieras jugar a teyna non sape sia il problema con il cuore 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 come abbiamo come abbiamo con il cuore con il cuore ma è che non sape l'anno si è giusto non sape l'anno che ci faccia non sape l'anno ma è che non sape l'anno ma è che pensi un po' non sape l'anno non sape l'anno vale vabbiamo non sape l'anno non sape l'anno cosi la gomma non sape l' hanno non sape l'단s in 줘 non sape l'anno non sape l'anno l'anno le breathingla il Eating con il ci sono bene Bene Venga, venga. Venga, venga. Empezamos, 0,0. 0,0. Venga. Venga. Noi, venga. Venga, venga. Venga, venga. Sì. Ok, abbiamo pensato, venga, pensate, pensate. Venga, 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 mira la pelota. Grazie, grazie. Grazie, grazie. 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 No te ha tardato, no te ha tardato, no te ha tardato, no te ha tardato. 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 No te ha tardato. No te ha tardato. No te ha tardato. No te ha tardato.